Davide Costa, un 2023 che è iniziato con il colore da te preferito, l'azzurro, con una bella esperienza in Coppa Europa. Partiamo proprio dal racconto, com'è andata? È andata molto bene, mi sono divertito, una squadra eccezionale. E sono arrivato nono, quindi confermo la top 10 europea, come è successo 2 anni fa, ai mondiali e agli europei, e con veramente una gara di valore assoluto, dato che il primo classificato è arrivato quarto alle Olimpiadi nel 2021 a Tokyo, quindi veramente un valore aggiunto per la nostra categoria. E comunque diciamo che vestire l'azzurro è sempre un'emozione, e per fortuna adesso sta andando sempre, sempre bene, vuol dire che mi tirano fuori delle belle emozioni quando gareggio con quei colori. Dalla Coppa Europa all'Europeo, che è l'obiettivo stagionale. Sì, a luglio avrò gli europei Under 23 ad Espoo in Finlandia. L'obiettivo è sempre quello di entrare nei migliori 8 e avvicinarmi, diciamo, ai big, perché anche lì di nuovo ci sarà l'ucraino, diciamo, detentore di tutti i record mondiali fatti con categorie precedenti, quindi sarà un bel vedere anche per me. E poi da queste emozioni qua che avrò con la maglia azzurra si cresce sempre, quindi l'obiettivo è divertirsi e lottare sempre per fare meglio. Le emozioni si costruiscono attraverso il duro lavoro negli allenamenti, è così. Sì, anche quello, soprattutto anche con diete o comunque integrazione ad hoc. Infatti, mangiare bene, mangiare sano e allenarsi è il connubio perfetto per andare alle gare e dare il meglio di sé. E comunque, anche ogni allenamento è importante, è un tassello in più per arrivare in gara sempre più motivato e giusto, diciamo. E a proposito di valore aggiunto, quanto è importante essere seguiti da un allenatore del calibro di Walter Soperina? Diciamo che fa l'80% della preparazione, perché è lui che segue sempre quello che fai, ti dà i consigli, ti aiuta tecnicamente nei pesi, nei lanci. Senza di lui sarei perso, quindi diciamo che è un connubio che funziona, che spero funzionerà ancora per tanto e miglioreremo insieme.